Io ritengo forse, per quanto mi riguarda, il più grande cantautore italiano che è Lucio Dalla. E voglio provare a leggervelo veramente in maniera poetica, non in maniera cantata. E proviamo a leggere Caruso. Qui, dove il mare luccica e tira forte il vento, su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento, un uomo abbraccia una ragazza. Dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Ti voglio bene assai, ma tanto, tanto bene. Sai, è una catena che si scioglie il sangue di te viene, sai. Vidi le luci in mezzo al mare, pensò alle notti là in America, ma erano solo le lampare e la bianca scia d'unetica. Sentì il dolore della musica, si alzò dal pianoforte. Ma quando vide la luna uscire da una nuvola, gli sembrò più dolce anche la morte. Guardò negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare, poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai. Potenza della lirica, dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco e con la mimica puoi diventare un altro. Ma quegli occhi che ti guardano così vicini e veri ti fanno scordare le parole, confondono i pensieri. Così diventa tutto piccolo, anche le notti, là, in America. Ti volti e vedi la tua vita come la scia di un'elica. Ma sì, è la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto. Anzi, si sentiva già felice.